La bandiera della Giamaica è stata adottata il 6 agosto 1962 ed è composta da due bande diagonali gialle che formano una croce che divide la bandiera in quattro triangoli. I triangoli laterali sono di colore nero, mentre gli altri due sono di colore verde. Questi tre colori sono stati scelti per ricordare le origini della popolazione e le ricchezze dell'isola. Il giallo rappresenta la luce del sole, la ricchezza naturale e la bellezza del paese. Il verde è l'agricoltura, la lussuriggiante vegetazione e la speranza nel futuro, mentre il nero la popolazione giamaicana e le difficoltà affrontate in passato.